nell'oceano inspiegabile nei miei giorni che sembravano infiniti vacillava un biancheggiare di luci come di mani tese per afferrare qualcosa che non c'era a tratte arrivava un alito di vento che mi asciugava le lacrime ma poi rimanevo solo come una pietra con la mia angoscia perduta nell'oceano inspiegabile della mia vita che cos'era commento era la tua vita prima che comprendessi a che cosa serviva